Sì, io sono Sam. E io sono Peter. E insieme siamo i Two Smile. Guarda quanti bei colori. Bellissimi. Peter, cosa dobbiamo fare? Oggi faremo una sfida di scultura con il Play-Doh. Sì, voglio fare un gattino in Play-Doh. Lilith è la mia amica. No, sì, ok. E io invece cosa devo fare? Non lo so, fai quello che vuoi. Ah, ok. Ma possiamo usarli tutti questi colori? Allora, il nero e il bianco lo teniamo per tutti. Sì, che sono quelli che si usano sempre. Poi mi prendo questi e tu ti prendi questi, dai. Io invece che cosa posso fare? Ho il giallo, un'ape. Un'ape. E mettiamoci un timer. Sì, dai, ok. Ma come lo mettiamo il timer? Con Alexa. Alexa, ok, perfetto. Non chiamarla. Purtroppo non so come aiutarti. Nemmeno io. Facciamo un timer di 10 minuti, va bene? Facciamo un timer di 10 minuti, Sam, che è quello giusto. Ok. Alexa, imposta un timer di 10 minuti a partire da adesso. 10 minuti a partire da ora. Ok. Ah. Come si aprono queste? Ok, ce l'ho fatta. Non si apre. Non esce, Peter. Vieni a farlo uscire, per favore. No, ho 10 minuti di tempo. Dai, non mi esce. Mamma mia, Sam. Impara, Sam, impara, per favore. Bambini, non prendete esempio da Sam. Ce la sto per fare. Oh, è venuto via tutto. Perfetto. Allora, Io faccio Lilith. io ho deciso di fare un'ape e quindi mo facciamo questa ape. Allora, io mi ricordo che quando ero all'asilo, per fare le palle con il Play-Doh, facevamo così sul tavolo. Funzionava? Non lo so, devo vedere Non adesso. funzionava. Non abbiamo neanche gli attrezzi del mestiere. No, mani nude. Mani nude, perché così fanno quelli veri. Mani nude, mani nude. Quelli veri cosa? Mi serve un po' di bianco. A me il nero. Dobbiamo aprirli prima, forse? Sì, veramente. Oh, mamma mia, devo mangiare una bistecca prima di aprire questi cosi. Non ci riesco. Dai, sforzati che ce la fai. Guarda, ti fai le unghie che fai i shorts. Ah, mi metti le unghie belle. Non ci stai riuscendo neanche tu. Ce l'ho fatta. Io ce la faccio sempre. Ok. Grazie. Mi hai fatto perdere tempo. Posso rubarti un coltello? Mani nude. Scusa, hai detto a mani nude. Quando l'ho chiesto io, a mani nude, mani nude. Ho sbagliato. Più lungo, più lungo. Vabbè, col play dopo puoi rifare. Più lungo, più lungo. Lo voglio più lungo! Fallo, cosa vuol dire? Fallo più lungo. È il bello di questa plastilina qua che puoi fare quello che vuoi. Vediamo se è giusto. Lunghezza quasi perfetta. Ok. Racchette. Dammi anche a me questo coso qua. Però l'hai detto. Ma Peter, possiamo mettere insieme un po' di colori? No. A parte che io mi sa che non li uso questi altri, uso soltanto il giallo. Non riesco a farlo bene come vorrei senza gli attrezzi del mestiere. Comunque si sa che però in queste cose artistiche tu sei avvantaggiato, Perché sono avvantaggiato? Scusa. Perché tu sei molto più artistico di me. Sei più bravo. Sono nato così. Sei più bravo, ammettilo. Per questo ho scelto questa sfida.
Vabbè, io farò un'ape un po' particolare. Senza pungiglione perché mi sono dimenticata. Più che altro anche a me servirebbe adesso. Che cosa? Il coltello. Mani nude. Lo possiamo usare? No, Perché? hai detto così e così è. No, dai, usiamo almeno il No, coltello. no, perché io se no l'avrei fatto meglio. Le forbici? No, Dai, le forbici. no. Scusa. Ok, questo è il pungiglione. Perfetto. Mi adatterò con quello che ho. Cosa devo fare? Ops. Come le sto facendo, non mi piacciono. Cioè sono troppo in rilievo. Vorrei fossero più piatte. Non so cosa dirti. Visto che io non posso usare il... Esattamente come me. Quindi non è che sei... Ma che bellino! Sono un po' grande queste orecchie, vediamo. Ah, stai usando? Certo. Oh mamma, che si ingegna. Guarda la mia ape. Cioè, di cosa stiamo parlando? Lo so. Alexa, quanto manca? Al tuo timer da 10 minuti restano 1 minuto e 40 Ah, ma è pochissimo! Te lo dicevo io! Io non ho ancora fatto niente! La mia ape fa veramente schifo. Anche il mio gatto. No, ma il tuo gatto almeno sembra un gatto. Il mio gatto fa proprio... Allora, per gli occhietti mi servono 2 palline bianche. Così. Magari grandi uguali, se no sembra un po' strabico. Io ho problemi con le zampine. Sì? Quelle dietro, sì, però vabbè, ascolta, non deve essere perfetto. Anzi. Ma io avevo tutto il mio progetto, no? Del mio gattino, di fare carino. Io non avevo nessunissimo progetto. Faccio così. Oh, che carina la zampina. Alexa, aggiungi 5 minuti per favore. Ho aggiunto 5 minuti. Grazie. Che bisogna sempre essere educati. Dai, dai, Micio. Micio, come sei carino. 2. Ha degli occhi un po' stralunati quest'ape, lo sai? Perché? È stanca. Perché sta andando di fiore in fiore e quindi è stanca. E si deve un po' riposare. Eh sì, Ok, adesso devo fare le 2 zampine davanti. Che io gliele farei così. No, ma è carina, dai, perché? E le alette gliele faccio. Posso rubarti l'azzurro, tanto non lo stai usando. No, lo uso dopo, eh. No, se vuoi prendilo. Tu vuoi un colore dei miei? Dopo ci penso. Va bene. Allora, le zampine dei mici che sono così carine. 1, 2 e 3. Ok. Ehi, ehi. E vabbè, non viene benissimo. Per rimuovere. Ok, dai, sì. Ok, io invece per mettergli il sorriso facciamo così. Trac e te. Cosa gli hai fatto? Il sorriso. Ah, manca la coda, mancano 2 cosine che volevo aggiungergli. Ma che cos'è quella roba? È la mia ape! Sì! Fine! Fine! Grazie Alexa! Fine! Via le mani! No, aspetta! Alexa, stop! Ecco, tu stop Alexa, io devo mettergli solo la coda. Allora, aspetta, queste parti bianche, mettile nel bianco. No, no.
No, basta. Basta. Non mi schiacciare il gatto! Non lo schiaccio, ma tu metti a posto. È cattiva, amici. Micia. Ehi, Cosa ok, sei? adesso Perché? mostriamo i nostri lavoretti ai nostri amici. No, il mio si disse. Ecco la mia apetta. Ecco la mia gatta o il mio gatto o quel che è. Ma perché tu li sai così bene? No, guarda, questo è fatto tutto tranne che bene. Non è fatto bene. Vabbè, niente ragazzi, allora secondo me ho vinto io. No, non è vero, Però- è più carino il mio. Però potremmo farvi votare. Vabbè, dai, andate a votare allora. Quindi su dove, Instagram. ma su dove? Su Instagram e sugli shorts. Esatto, sugli shorts, Certo. sulle storie. Sugli shorts si può votare. Ah, su YouTube negli shorts e su Instagram nelle storie. Esatto. Quindi cercate To Smile su Instagram perché abbiamo il canale Sì, Instagram, la Smile pagina. Official, se non ricordo male. La smetti? No, sto togliendo questo. Salutiamo i nostri amici. Ciao amici! Io sono Peter e insieme siamo in... No, è la fine. Siamo Ah. arrivati alla fine. Scusa, sto cercando di mettere a posto quello che tu hai combinato. Ma Basta. Ciuccio. ciao amici. Ciao.